Per la cassa Ma signora Ho usato a lei solo No, no, ero solo Aspetta un po' chiacchierata Signora, sono la moglieria, vede Come state? Vede, lei? Dove è il bravamo, è il suo? Non è il bravamo Che è? Mi ho visto che il bambino è il bambino Tra l'altro Tra l'altro Tra l'altro E appunto E' il bambino è il bambino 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 Grazie